L'avarizia occupano i nostri spiriti e rodono i nostri corpi. E noi nutriamo amabili rimorsi come mendicanti pidocchiosi la loro sporcizia. Sono testardi i nostri peccati, deboli i pentimenti. Le confessioni ce le facciamo pagare lautamente e torniamo allegri sulla via fangosa, credendo d'aver lavato le macchie con poco vile pianto. Sul guanciale del male c'è Satana Trismegisto che culla e culla il nostro spirito incantato e la volontà, metallo pregiato, lui lo dissolve, sapiente alchimista. È il diavolo che regge i fili che ci muovono. Troviamo charme nelle cose ripugnanti. Ogni giorno d'un passo all'inferno discendono le nostre ombre tra gli zombie senza spaventi. Come un povero depravato bacia e succhia il seno tormentato d'una vecchia puttana, rubiamo al volo piaceri clandestini che spremiamo come un'arancia sfatta. Compatti, brulicanti come vermi a milioni, nel cervello ci fa casino un popolo di demoni. E quando respiriamo, ci scende la morte, cupo lamento, fiume invisibile nei polmoni. Se lo stupro, il veleno, il pugnale, l'incendio non hanno ancora ricamato la loro figura delicata sullo straccio dei nostri miserabili destini, è perché la nostra anima non è così ardita. Ma tra gli sciacalli, le pantere, le linci, le scimmie, gli scorpioni, avvoltoi e serpenti, i mostri che stridono, urlano, grugnano e si agitano nel serraglio dei nostri vizi dementi, ce n'è uno più basso e velenoso e immondo, seppur non fa alte grida né grandi moine, farebbe volentieri della nostra mente rovine e in uno sbadiglio ingoierebbe il mondo. È la noia. Occhio greve di pianto involontario, sogna in piccagioni fumando la pipa tranquillo. Tu lo conosci, lettore, questo mostro sedentario, ipocrita lettore, mio simile, fratello. Ma perché rimpiangere un eterno sole se siamo impegnati alla scoperta della chiarità divina, lontano dalla gente che sulle stagioni muore? Autunno, la nostra barca, alta nei vapori immobili, si volge al porto della miseria, città enorme dal cielo macchiato di fuoco e di melma. Ah! Le vesti marce, il pane intriso di pioggia, l'ebbrezza, i mille amori che mi hanno crocifisso. Non finirà mai questa lamia regnante su milioni di anime e corpi morti e che saranno giudicati. Mi rivedo con la pelle rosicchiata dal fango e dalla peste, con i capelli e le ascelle pieni di vermi e vermi ancora più grossi nel cuore. Disteso fra sconosciuti senza età, senza sentimento. Così avrei potuto morire. Evocazione orrenda. Detesto la miseria. E temo l'inverno perché è la stagione del comfort. A volte vedo nel cielo lidi sterminati coperti da bianche nazioni giubilanti. Un gran vascello d'oro alto su di me sventola il pavese multicolore nella brezza del mattino. Ho creato tutte le feste, tutti i trionfi, tutti i drammi. Ho cercato di inventare nuovi fiori, nuovi astri, carni nuove, lingue nuove. Ho creduto di poter acquisire poteri sovrannaturali. Ebbene, mi tocca sotterrare l'immaginazione e i ricordi.
bella gloria d'artista e di narratore andata in malora. Io, che mi ero detto mago o angelo dispensato da ogni morale, eccomi riportato al suolo con un dovere da cercare e la realtà rugosa da stringere. Bifolco. Sono ingannato. La carità sarebbe sorella della morte per me. Insomma, chiederò scusa per essermi nutrito di menzogna. E andiamo. Ma neanche una mano amica. E dove trovare un soccorso? Aspettiamo raccolti nella piazza. Oggi arrivano i barbari. Perché mai tanta inerzia nel Senato? E perché i senatori siedono e non fanno leggi? Oggi arrivano i barbari. Che leggi devono fare i senatori? Quando verranno le faranno i barbari. Perché l'imperatore si è levato così per tempo e sta solenne in trono alla Porta Maggiore, incoronato? Oggi arrivano i barbari, l'imperatore aspetta di ricevere il loro capo e anzi ha già disposto l'offerta di una pergamena e là gli ha scritto molti titoli ed epiteti. Perché i nostri due consoli e i pretori sono usciti stamani in toga rossa? Perché i bracciali con tante ametiste, gli anelli con gli splendidi smeraldi luccicanti? Perché brandire le preziose mazze coi bei caselli tutti d'oro e argento? Oggi arrivano i barbari e questa roba fa impressione ai barbari. Ma perché i valenti oratori non vengono a snocciolare i loro discorsi come sempre? Oggi arrivano i barbari. Sdegnano la retorica e le arringhe. D'un tratto questo smarrimento ansioso? I volti, come si sono fatti seri? Perché rapidamente le strade e le piazze si svuotano e ritornano tutti a casa perplessi? Si è fatta notte e i barbari non sono più venuti. Taluni sono giunti dai confini e hanno detto che di barbari non ce ne sono più. E adesso, senza barbari, cosa sarà di noi? Era una soluzione quella gente. Nei terribili anni della Ezofscina, periodo di brutale repressione dal nome del capo della polizia politica segreta Ezov, ho trascorso 17 mesi a fare la coda presso le carceri di Leningrado. Una volta un tale mi riconobbe. Allora, una donna dalle labbra bluastre che stava dietro di me e che certamente non aveva mai udito il mio nome, si ridestò dal torpore proprio a noi tutti e mi domandò all'orecchio. Lì tutti parlavano sussurrando. Può descrivere questo? E io dissi, posso. Allora una specie di sorriso scivolò per quello che una volta era stato il suo volto. E morte non avrà dominio, e i morti nudi saranno uno, con l'uomo nel vento e la luna occidentale. Quando le loro ossa saranno scarnificate e dissolte, avranno stelle ai gomiti e ai piedi. Per quanto impazziti, saranno savi. Per quanto affondino nel mare, torneranno a risorgere. Per quanto gli amanti si perdano, amore resterà. E morte non avrà dominio. La morte non avrà dominio
sotto i gorghi del mare, giacendo a lungo, non moriranno nel vento, torcendosi ai tormenti al cedere dei tendini legati a una ruota, pur non si romperanno. Si spaccherà la fede in quelle mani e l'unicorno del peccato li passerà da parte a parte. Strappati da ogni lato, non si spaccheranno e morte non avrà dominio. E morte non avrà dominio. Mai più possano i gabbiani gridargli agli orecchi, né onde frangersi furiose sulle rive, dove fiore sbocciò, possa fiore mai più sollevare il capo agli scrosci della pioggia. Per quanto impazzite e morte come chiodi, le teste di quei tali martellano fra le margherite. Irromperanno nel sole finché il sole cadrà. E morte non avrà più dominio. Pianto della scavatrice di Pierpaolo Pasolini, Le ceneri di Gramsci. Solo l'amare, solo il conoscere conta, non l'aver amato, non l'aver conosciuto. Da angoscia il vivere di un consumato amore, l'anima non cresce più. Ecco nel calore incantato della notte che piena qua giù tra le curve del fiume e le sopite visioni della città sparsa di luci scheggia ancora di mille vite, disamore, mistero e miseria dei sensi, mi rendono nemiche le forme del mondo che fino a ieri erano la mia ragione d'esistere. Annoiato, stanco, rincaso per neri piazzali di mercati, tristi strade intorno al porto fluviale, tra le baracche, i magazzini misti agli ultimi prati. Lì mortale è il silenzio. Ma giù, a Viale Marconi, alla stazione di Trastevere, appare ancora dolce la sera. Ai loro rioni, alle loro borgate, tornano su motori leggeri, in tuta o coi calzoni di lavoro, ma spinti da un festivo ardore, i giovani, coi compagni sui sellini, ridenti, sporchi. Gli ultimi avventori chiacchierano in piedi con voci alte nella notte, qua e là, ai tavolini dei locali, ancora lucenti, semivuoti. Stupenda e misera città, che m'ha insegnato ciò che allegri e feroci gli uomini imparano bambini. Da Al fuoco della controversia. Muore ignominiosamente la Repubblica. Ignominiosamente la spiano i suoi molti bastardi nei suoi ultimi tormenti. Arrotano ignominiosamente il becco i corvi nella stanza accanto. Ignominiosamente si azzuffano i suoi orfani, si sbranano ignominiosamente tra di loro i suoi sciacalli. Tutto accade ignominiosamente. Tutto, meno la morte medesima. Cerco di farmi intendere dinanzi a non so che tribunale, di che sognata equità, e l'udienza è tolta. Marzo del 94. La Sarajevo amorosa non si arrende. Sul tavolo l'invito per il matinè danzante allo Sloga. Naturalmente ci andiamo. I miei pantaloni sono abbastanza scanzonati e anche la tua veste non è proprio da Via Veneto. Ma noi non siamo a Roma, noi siamo in guerra. Arriva anche Jovan Diviak, dagli stivali si vede che è appena giunto dalla prima linea. Quando ti chiede un ballo, sembri confusa. È la prima volta che ballerai con un generale. Il generale non sa neppure lui l'onore che ti ha fatto. Ma, per Dio, anche tu al generale. Ha ballato con la donna più celebrata di Sarajevo. Ma questo tango è solo nostro.
dalla spossatezza ci gira un po' la testa. Cara, è passata anche la nostra magnifica vita. Piangi, piangi, piangi pure, non siamo in via Veneto e questo forse è il nostro ultimo ballo. 1994. La speranza c'è quando uno crede che non un sogno ma corpo vivo è la terra e che vista, tatto e udito non mentono. E tutte le cose che qui ho conosciuto sono come un giardino quando stai sulla soglia. Entrarvi non si può, ma c'è di sicuro. Se guardassimo meglio e più saggiamente, un nuovo fiore ancora e più di una stella nel giardino del mondo scorgeremmo. Taluni dicono che l'occhio ci inganna e che non c'è nulla, solo apparenza. Ma proprio questi non hanno speranza. Pensano che appena l'uomo volta le spalle, il mondo intero dietro a lui più non sia come da mani di ladro portato via. La speranza non è per nulla uguale all'ottimismo. Non è la convinzione che una cosa andrà a finire bene, ma la certezza che quella cosa ha un senso, indipendentemente da come andrà a finire. Un cambiamento in meglio delle strutture che sia reale, profondo e stabile, oggi non può partire dall'affermarsi dell'una o dell'altra concezione politica, ma dovrà partire dall'uomo. Dall'esistenza dell'uomo, dalla sostanziale ricostituzione della sua posizione nel mondo, del suo rapporto con se stesso, con gli altri, con l'universo. Non è detto che con l'introduzione di un sistema migliore sia garantita automaticamente una vita migliore. Al contrario, solo con una vita migliore si può costruire anche un sistema migliore. 17 gennaio 1981. Cara Olga, la cosa più importante di tutte per te è non perdere la fede e la speranza. Quando parlo di fede e di speranza non ho in mente l'ottimismo nel senso convenzionale del termine, con il quale di solito si esprime la convinzione che tutto andrà bene. No, non condivido un simile principio. Lo considero, se espresso in modo così generico, un'illusione pericolosa. Non so come tutto andrà e perciò devo accettare anche la possibilità che tutto, o perlomeno la maggior parte delle cose, vada male. L'ottimismo, per come lo intendo io qui, non è quindi qualcosa di univocamente positivo, ma è piuttosto il contrario. Nella vita ho incontrato molte persone che quando avevano la sensazione che tutto sarebbe andato bene erano piene di euforia e brio, ma quando, pensando al futuro, passavano all'opinione opposta, di solito alla prima occasione, sprofondavano di colpo in un cupo scetticismo. Il loro scetticismo, che spesso si esprimeva in forma di visioni catastrofiche, era ovviamente altrettanto emotivo, superficiale e selettivo del loro precedente entusiasmo. Si trattava soltanto di due facce della stessa medaglia. Quando qualcuno ha bisogno dell'illusione per vivere, ciò non è un'espressione di forza, ma di debolezza, e lo dimostrano le ripercussioni su una vita siffatta. Una fede autentica è qualcosa di incomparabilmente più profondo e misterioso di qualche emozione ottimistica o pessimistica, e non dipende da come in un dato momento la realtà appare effettivamente. Ed è anche per tale ragione che soltanto l'uomo di fede, nel senso più profondo del termine, è in grado di vedere le cose per come sono veramente e di non distorcerle, non avendo egli ragioni né personali né emotive per farlo. L'uomo privo di fede si preoccupa semplicemente di sopravvivere, per quanto possibile, comodamente e senza dolore, ed è indifferente a tutto il resto.
Baci, Vasek. Grazie Fornir. Grazie alla persona del sindaco, dell'assessore. Grazie Davide Rondoni che ha scelto questi testi e soprattutto questo quartetto meraviglioso. La vostra orchestra capitanata da Danilo Rossi, mio amico. Grazie al tesoro. Stavo chiamando. Davide Rondoni. Grazie. Voi in questo momento di ascolto molto intenso, non facile magari, però qualche... Beati coloro che si baceranno sempre, al di là delle labbra, varcando i limiti del piacere per cibarsi dei sogni. Alda Merini.